il vigile mamma mia madonna ma pavolissimi andate via andate via andate via dietro dai dietro madonna ma andiamo di qua Puoi scelto sic felicci Fuori, forse, forse Fuori, forse Veloci, dai Guarda, ho beh... Sì, ho testo da asscendo Si troppo, pochie Sto stando a vedere è caduto un pezzo da giù si e dal balcone è sceso il pezzo ma è un vigile del fuoco come è andato lì ha preso la pressana in mano un pezzo è caduto giù ma si muove, vedete se si muove sarà felice per io speriamo è arriva il pezzo qua l'hanno preso questo andiamo dietro andiamo dietro andiamo dietro vieni qui dietro è importante che non lo so la signora la signora non è andata non è andata non è andata ma non è andata meno male che la casa è nata tutta buca e che non si è trovato nessuno a passare che non è andata non è andata è andata ma non è andata è andata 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 silenzio andata